Cara, tieni quel filo della vita mortale, bello teso. Ti arrivo! Signore, mi dispiace tanto te... Ritardo, già lo sapevamo. Noi sappiamo ogni cosa. Passato, presente e futuro. L'idromassaggio andrà alla grande. Bene, comunque sono andato a questa festa e ho perso il senso del vero. Lo sappiamo! Sì, lo so. Che lo sapete. Dunque, ecco i fatti. Zeus, Mr. Importanza, Mr. Ehi tu, fuori dalla mia nuvola. Ora ha una pimpante... Pimpante piccola! Sì, lo sappiamo! Lo so! Che lo sapete, lo so, ho capito. Ho afferrato il concetto. Perciò ora vi chiedo, il piccolo manderà a monte il mio stile progetto di scalata. Che ne dite? Oh no, non farlo. Non c'è permesso rivelare il futuro. Oh, mi dispiace. Tempo, posso... posso farti una domanda? Per caso, ti sei tagliato i capelli, sei... sei favolosa. E così, insomma, sei più brutta della morte. Ah, che schifo! All'occhiolino! Signore, vi prego. Il mio destino è nelle vostre squisite mani. Ah, d'accordo. Precisamente fra diciotto anni i pianeti si allineranno senza affanni. Ai, inversi... ai... Tanto per agire ne avrai a Iosa. Squinzagli ai titani, la tua banda mostruosa. Bene, bene. Poi Zeus, un dì fiero finalmente cadrà. E a te, Ade, il potere andrà! Sì, Ade regna! Un piccolo monito giunge infine. Come scusa? Se Ercole combatte, per te è la fine. Cosa?! D'accordo, d'accordo, sono calmo a sto breve.